bravo, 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 calcoliamo il passaggio che deve andare a prendere la metà strada, bravo, ok, perfetto, buona, precisione bravo, bravo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quando esce il pallone ve lo ridò io e non lo do al colore che lo do, lo butto in mezzo. Quindi è tutta una riconquista. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.